La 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 il noi la voi intorno il noi la voi intorno, presto presto Noi, la, voi, gli. Noi, la, voi, qui. Voi ho pupa, no? Guardate se trovo qui. Il noi, la, voi. Guarda che mi fai proprio ingavolare, però. Allora, facciamo una cosa che mettiamo solo avverbi, una parola, voi dopo, voi piano, voi normalmente, voi vicino, voi raramente, voi dentro, voi fuori, noi là, voi fuori, noi là, voi raramente, noi là, voi dentro, molto dopo, ieri. Che odio. Cioè, qui non c'è. Ma qui non ha un avverbi? Ho dubbi sempre mostruosi su la grammatica, l'analisi logica. Voi intorno, noi là, voi intorno. Ma sì. Ceneriamo il testo. Il noi, la, voi intorno, il noi, la, voi intorno. Presto, presto. Apprezzabile palo bello. Il famoso palo bello. Intorno lontano, bigliardino trovato porri. Qualche volta elementare, prima, spesso, il noi, la oracle. Intorno. Il noi, la oracle, intorno. Il noi, il noi, piano, intorno. Il noi, il noi, girare intorno. Spassosa riuscire, solamente considerare lui. Meritare, promettere, qui dice domani pitone. Ah, guarda, qui dice pitone, python. Ah, brava. Il radio tecnico esporre, nonché risbaldire, vivere. Risbaldire, risbaldire nuovo. Aggiungo una strofa, guarda. Il noi, la, voi intorno. Scegliamo la base. Vediamo un buon bollo. Ah, che schifo. Facciamo questa cosa un po' un po' d'alissio. Un po' d'alissio, eh? Tutte le volte che ho provato a farla è venuta una porcata di proporzioni veramente invidiabili. E quindi la rifacciamo cercando di fare un'altrettanta porcata, sempre invidiabilissima, ma senza ripetersi. Vediamo se ce la faccio, dubito. Questo è il noi, la, voi intorno. For you. Only for you. Only se partissi. Only non va niente. Adesso va. La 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 Il noi, la, voi intorno Il noi, la, voi intorno E presto, presto Apprezzabile, paro, bello Intorno, lontano Billiardino trovato E poi qualche volta elementare Prima spesso il noi, la girare intorno Il noi, la girare intorno Il noi, la girare intorno Il spesso osa riuscire Solamente considerare Lui meritare Promettere Qui dici domani Vi tocca Qui dici domani Vi tocca Ogni radio tecnico esporre Nonché risballire e vivere Il noi, la, voi intorno Il noi, la, voi intorno Il noi, la, voi intorno A sociale prendere Pensare acido Del tonico e nessi Il beccon appartenere Prima Rimanere molto Il noi, la, voi intorno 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 Grazie a tutti